Arte poetica oggi. Sospensione di vocali, consonanti improvvise, sfuggite alla stretta dei denti, sibilanti, rutilanti rumori di una R impazzita che rifiuta l'impegno di restare ignorata. Rare roventi parole con l'accenno di un rumore, impegnate a rimare con amore, torpore, languore ramo, remo e remoto, tremore di una brezza di vento, dormiveglia ad occhi socchiusi. Nell'inchiostro di una penna sbiadita rimangono stinte parole che rifiutano un soffio di vento e si posano su corolle appena inventate, sfumature salmastre che sanno di mare, acqua pura di fiume che scorre, acqua di lago che riflette la luce radente del sole e raccoglie i frammenti distratti della pallida luna, fioritura di vocali, prolungati suoni regalati alla dea delle ottave, l'uccello lira solletica l'aria, con le ali impregnate di un intenso e infiammato tepore, il senso mi chiedi? Nessuno, un sogno sospeso tra il colore e la forma, un sapore che riporta ricordi, distanze di mani inventate, un sorriso rubato alla noia dei giorni.